Ciao ragazze mie e ragazzi miei e bentornati sul mio canale. Allora, mi è venuta questa fortissima ispirazione. Oggi magari creerò una nuova playlist intitolata I tarocchi delle stelle. Oggi voglio leggere i tarocchi a un'icona, una star internazionale. E questa star internazionale è una delle figure più trasformative, creative e misteriose del nostro tempo, Lady Gaga. Eh sì, Lady Gaga mi ha sempre profondamente attratto. Non che le sue canzoni sono cantautorato, perché lei scrive, suona da quando era piccola, allora mi ha sempre affascinato questa artista così completa, con la capacità di sfidare, di provocare talmente tanto e di sfidare il sistema moralistico e perbenista, no? Allora io spesso la sognavo quando facevo la cantante, soprattutto quando abitavo in Australia, la sognavo tantissimo. Sognavo proprio che stavamo lì, facevamo colazione insieme. Era una cosa molto interessante, no? È come se la mia anima percepisse qualcosa di molto profondo, dietro, al di là dei look, dei look iconici, no? Delle provocazioni. Ecco, ho sempre percepito un'anima molto complessa, molto profonda. Ecco, e credo che siccome tutte le star internazionali sono sulla scena internazionale perché hanno dei messaggi, sono anche lo specchio del sistema, ma anche lo specchio di quella parte del sistema che deve essere, o meglio, loro si fanno portavoce anche di un certo messaggio potente, no? Di un karma potente, di un messaggio potente. Ecco, Lady Gaga può piacere o non piacere, eh? Io amo alcune sue canzoni, altre invece non le preferisco. Alcune sue canzoni, soprattutto quelle più cantautorate, no? Cioè pianoforte voce, mi arriva proprio profondamente Lady Gaga. Allora mi è venuta quest'idea di leggere i tarocchi a delle stelle internazionali. Magari farò solo Lady Gaga, non lo so. Mi è venuta lei perché è viva, è moderna, ci sarebbe anche Janis Joplin, ci sarebbe Freddie Mercury, ma ci sarebbero anche altre star internazionali, non nel campo della musica, magari lo faremo. Ecco, diciamo un gossip esoterico. Facciamo una rubrica del gossip esoterico. Vediamo un po' anche dove vi ritrovate, se vi ritrovate in qualcosa. Vediamo perché i tarocchi ci offrono la possibilità proprio di entrare veramente oltre all'apparenza, no? Ecco, e di cogliere dei messaggi profondi. Oggi voglio vedere cosa guida Lady Gaga, cosa la guida veramente, qual è la sua missione spirituale. Cioè, mi è venuta questa genialità, a un certo punto ho detto, devo fare questo video. E ecco, andiamo a vedere oggi. Quindi, Lady Gaga. Stefanie Germanotta. Cosa la guida veramente? Qual è la sua missione spirituale? E lo facciamo oggi utilizzando, voglio mettere soltanto arcani maggiori, tre arcani maggiori, per vedere che cosa ci dicono, cosa guida veramente Lady Gaga, Stefanie Germanotta, tra l'altro ha origini italiane. Qual è la sua vera missione spirituale? Chiedo ai maestri di realizzare questa creazione affinché possiamo avere consapevolezza dei nostri specchi sociali. Ok, vediamo. Lady Gaga, cosa la guida veramente? Qual è la sua missione spirituale? Gossip esoterico. Cosa la guida veramente? Qual è la sua missione spirituale? Mettiamone tre. Uno, due, tre. Allora, partiamo. Il matto è bellissimo. Lady Gaga è un'anima libera, libera. Lo sapevo che usciva il matto comunque, ce lo sentivo. È un'anima libera. Lei è pioniera, quella che osa
dove gli altri si fermano, mi verrebbe da dire, quella che osa dove gli altri si fermano, animata da una grande fede in un qualcosa di superiore, la fede si lancia, no? Come vi dico sempre, il matto e la fede salta dal burrone con la consapevolezza che sei sorretta dalla tua fede. Quindi dove gli altri si fermano, lei salta. E questa carta, il matto, parla proprio di coraggio, di intuizione e di un viaggio che non ha paura di essere scomodo, strano e rivoluzionario. Cioè, è come se la eccitasse il rischio di andare oltre dove gli altri si fermano, no? È anche un po' uno sprono, un esempio. Lady Gaga può fare, può creare tanto giudizio in una società perbenista e moralista, eccessivamente perbenista, giusto o sbagliato, meglio o peggio, no? E proprio il matto, io lo sapevo che usciva questa carta. È un'anima libera, è una pioniera, osa dove gli altri si fermano. Wow. Vediamo cos'altro. Il mago, la magia. La magia è una maga, sta trasformando le coscienze con il mago. Sta trasformando le coscienze anche dove, soprattutto in coloro che la additano, che la vedono con occhi. Mm. E qua rispetto a cosa guida Lady Gaga è proprio il maestro interiore, il mago, il maestro, lo sciamano, no? La sua sciamana interiore, il maestro interiore. E infatti il maestro la guida nell'azzardare, ti dice salta, salta, ti sorreggo io, ti dice il maestro interiore. Quindi la, la missione spirituale è proprio quella di risvegliare le coscienze con un grande potere. Ha un grande potere, se ne assume le responsabilità, perché il mago si assume le responsabilità. Come vi dico sempre, la differenza tra vittima e mago è proprio la vittima, è colei o colui che ha paura delle conseguenze, ha paura di essere giudicato e giudica a sua volta, no, la vittima. Il mago chi è? Colui che si assume la responsabilità delle proprie proiezioni, di quello che accade. Oso, vengo criticata o vado dove va la mia anima mi chiama, il mio coraggio, non ho paura di essere scomoda, sono strana, rivoluzionaria, me ne assumo le responsabilità e in questo modo posso cambiare la realtà. Wow, vediamo cos'altro. L'eremita è molto saggia, Lady Gaga. Ha una saggezza interiore e soprattutto facendo questo, lei ricerca se stessa con il coraggio di agire. È molto saggia, molto molto saggia dietro a quello che fa. Assolutamente sì. La sua missione spirituale è quella di condurre le persone nella via più stretta. La sua missione spirituale è quella di condurre lungo un sentiero intimo e profondo. C'è chi magari Lady Gaga la addita, no? Viene additata o viene, come dire, è scomoda, ecco, ma il ruolo che ha agisce nelle profondità delle persone. E le persone in profondità si fanno due conti all'interno di loro col giudizio che possono emettere su di lei. Fanno due conti con il loro stesso giudizio. È una risvegliatrice di coscienze, molto molto saggia. Lady Gaga sa esattamente quello che fa, esattamente, ha una grandissima consapevolezza interiore. Ogni cosa che fa è illuminata dalla luce del mago interiore, della sciamana che è, della maga. Potentissimo. Ma questa eremita mi fa anche pensare che la parte più intima della missione di Lady Gaga è quella proprio di portare luce nell'oscurità, non solo al collettivo, ma anche dentro se stessa. Sappiamo che io lo sento, lo vedo, no?
Lady Gaga ha vissuto momenti di profondo dolore e l'eremita ci dice che la sua missione non è solo esterna, ma è anche di introspezione e guarigione. È come se ci fosse una sorta di cammino silenzioso dentro l'anima, una sorta di ricerca spirituale che non ha bisogno di palcoscenici. Cioè, perché è come se con l'eremita Lady Gaga condivide la sua vulnerabilità per aiutare gli altri a trovare la loro luce. Ed il messaggio spirituale che Lady Gaga dà con questa carta è che l'autenticità passa anche dal silenzio, dalla solitudine, dal dolore trasformato. Ecco, è come se Lady Gaga diventa un faro per chi si sente solo nel proprio viaggio, anche coloro che giudicano Lady Gaga, mi spiego. E questo è come se fosse anche, no? Lei sa esattamente cosa sta facendo. I suoi strumenti è come se li usasse per canalizzare energia divina nel mondo materiale. E con il mago qua al centro ci mostra che Lady Gaga non solo è ispirata, ma è una sorta di canalizzatrice di archetipi, ok? Una performer che traduce tutta l'energia cosmica nella musica, in forme pop. E tutte le sue scelte artistiche non sono solo provocatorie, ma come se fossero qui con il mago, con la magia, dei rituali magici che agiscono sull'inconscio collettivo e fanno scoprire la via interna. Cioè, praticamente adesso questa è la traduzione di quello che ho sempre sentito di Lady Gaga, e con queste splendide carte che non potevano essere più azzeccate. E, è proprio la traduzione in tutto quello che io ho percepito di lei. E che lei è uno spirito libero, si lancia nel vuoto, guidato dalla sua voce interiore e dal bisogno di rompere gli schemi. Cioè il matto non ha paura lei di essere giudicata, non ha una meta definita, ok? Ma è in totale fiducia con l'ignoto. Nella sua missione spirituale questa carta ci dice che lei è venuta a incarnare la libertà dell'essere autentico, spogliato da maschere sociali. Ecco perché usa tante maschere, incita, provocano. È come dire la fede nella vita. Sì alla vita, fede nella vita. È bellissimo, è bellissimo. Ecco, non so, mi verrebbe da chiederti, no? In che cosa ti ritrovi? In quale aspetto di questa grande stella ti ritrovi, no? Perché per me Lady Gaga è una grande artista, una grande creatrice. Al di là se poi possono piacere o meno le opere, però proprio il senso, no? Perché come ti ho detto, lei mi piace lei. Alcune musiche, alcuni brani non mi piacciono, ma altri mi fanno impazzire, quelli soprattutto pianoforte e voce, lei la sento, no? Tra l'altro ho cantato diversi suoi brani, 3 o 4 brani ai miei concerti, chitarra-voce, con il mio maestro chitarrista. Ehm, si vede che è una donna, una ragazza di grande spessore. Ecco, dove ti ritrovi? In quale archetipo? Del matto, del mago, l'eremita? Mi piace interagire con te adesso in questo contesto, magari scrivimelo nei commenti. Mi piace questa interazione tra di noi e le stelle, ok? Questo è cioè, questa è Lady Gaga, cioè è molto più di una pop star, un'alchimista dell'anima, una figura che ha il coraggio di essere se stessa anche in quando il mondo non è pronto. E quindi ti chiedo, tu dove ti rivedi? Nel matto, nel mago, nell'eremita? Scrivimi nei commenti qual è la carta che senti più tua, perché è come se dentro in ognuno di noi c'è un po' di quella follia, quell'alchimia, quella saggezza. Vabbè, abbiamo creato una scuola iniziatica di yoga sciamanico anche. Quindi mi piace questa cosa, magari ne farò altre con altre stelle del cinema o della storia o della scienza. Ditemi, ragazzi miei, ragazzi,
se avete dei personaggi in particolare dove vogliamo vedere qual è la guida che hanno interiormente, la loro vocazione, magari qual è la vocazione spirituale vera di Einstein, magari faremo anche Einstein, ok? Mi piace questa cosa della lettura delle energie delle stelle. Quindi, per questa puntata la chiudiamo qui, finiamo qui. Ringraziamo lo spirito di Lady Gaga che l'abbiamo nominato, l'abbiamo evocato e quindi la coscienza è solo una e quindi ci ha dato la sua risposta. Io ringrazio te, ti abbraccio profondamente, noi ci vediamo alla prossima e come sempre che tutti gli dei ti benedicano. Mua!